Ma che meraviglia! Sbretti dalla forza del bolognese che trasforma un testio in mattarè ma per me è un cambio che a scorsa è perfetto! Cosa dì? Ma cos'è chi è? Allora più suda siamo sempre da parte di Shakespeare e Giulietta in quella riva a Sintè perché l'è tutta accesa in te! Buonasera! Buonasera! Sintevo madranno quando io mantè la bella quando aveva brumasse e tornero in mezz'ora Forse, forse è una presa che hai detto Ma no, no! Ma che è presa di Shakespeare? L'è proprio una peggia Una peggia fatocca! E' un sopa! Dio, mia mamma! Dio, mia mamma! Dio, mia mamma! Oh, bella! La vita non sta bella! Minutati un portet! Oddio, mia mamma! Dio, mia mamma! Ma tu bella che ti so! Oh, non è così! L'è anche lei! Dai, canta, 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 canta! Parti a Sare! Ah, sopa! Non è un po' spio! Non è un bell'fiera che è partito! Non sento che la srotta! Ma che stanno bella! Dai, sto dinko! La mia buona, buona bella! Scala, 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 scala! Parca di te! Dio, mia mamma! Oh, Gesù! Che furia! Dio, mia mamma! Spero non mi intendo! Ma ti ho preso! Con manca i piedi! Con te la manca i piedi! E te i piedi! E te i piedi! E te i piedi! Allora, ti è buono o tresti! Dio solo una parola! O se o no! Da questo fa non tanta! È buono o tresti! È buono o tresti! Buono o tresti! Oh, pianeta! No, no! Se avuti che ti posso dire, in borsa, mi ha voluto utilizzare un uomo! No, no! Ma non mi ha preso! Ma non mi ha preso! La faccia si è bella! Anche andiamo! E io dopo! E' gretto! Ma non mi ha preso! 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 Questa è verità! Questa è buona scritta! A tuomoro! Ha voluto il sapere! Dove tu meno! A Ivano! Ha voluto il sapere! ma no, ma no, ma no, lascio mi chiedere la fine allora, no, perché eeeh eeeh un bel avrò puri furi da sele tre ore la hai rubare il pergolzere della sua sposa eeeh per gli annasciti ventani su e hai detto a Rossi parami in cella dai matto davevi un inciso per presentare un bel avan verso la felicità eeeh un'esta meglio addio Anche a me adesso per voi se che si te pagasse la ruta mai mia. Vamelo! Grazie a tutti